La crema della crema Sbagliato Guarda che schifo che va C'è male, avete visto? Dai che schifo che fate, ma andate, cambiate gioco Arrivano una alla volta Oh zio ma quanta gi- Ma quanti sono quelli? Nostra 100Mb di team Nostra Cosa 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 Ezza Cosa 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 allarme lancio di rifornimenti in avvicinamento città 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 il attenzione previsto ulteriore collasso trasferitevi nella zona sicura c'è l'unico per un attimo troppo non avevo una piccola non può la camper de merda ha rotto il cazzo oddio arriva arriva con l'asso del cerchio imminente a portarsi al sicuro fanno che le ducce c'è un'initaccia è sopra si frate, ormai c'è un'initaccia va qua e si scappa mamma mia brutale non c'è un po' Timing Mi mancano 5 ragazzi Sono uscito di mira il punto giusto riba Aspetta un secondo Aspetta un secondo No Morto subito Non si faita la gente Manco quello c'è Che sono di merda Eccoli qua Aspetta Attenzione Previsto ulteriore collasso Trasferitevi nella zona sicura C'è agento stifo tra destra Grazie di riguardo Stiamo a campo aperto qua Ok mi si rasta un po' Aggiornamento Collatto del cerchio imminente Portarsi al sicuro Where's them? Stim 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 non ci credo vedi porco dio come si stanno fermi aspetta un attimo aspetta un attimo duvete duvete